L'autobus per New York? È già partito da 20 minuti. Ma com'è possibile? Avevo detto che mi aspettassero. Mi dispiace, ma è partito. Buongiorno. Mi riconoscete? Quello su cui avete dormito stanotte? Vi ho già ringraziato una volta. A che ora parte l'altro? Stasera alle 8. Alle 8? Fra 12 ore. Appunto, signorina. Che è accaduto? L'autobus se n'è andato, eh? C'è poco da ridere. Del resto anche voi. Già, anch'io l'ho perso. Sentite, giovanotto, voi mi steccate. Sicuro? Io non ho bisogno della vostra assistenza. Lasciatemi in pace e andate per i fatti vostri. Credo di essermi spiegata abbastanza bene. Vi spiegate benissimo. Biglietto? Il mio biglietto? Era sul sedile. Grazie. Mi è caduto dalla borsa. Non ci riuscirete, signorina Andrews. Che cosa intendete dire? Che non ci riuscirete. Vostro padre vi acchiapperà prima che arriviate a New York. Non capisco di che cosa vogliate parlare. Via piccina, non fate la furba con me. Su tutti i giornali c'è il ritratto della ragazza che ha il cattivo gusto di voler sposare King Wesley. Non capisco come possa piacervi quell'uomo. È una canaglia. Non vi ho chiesto consigli. Non importa. Ve li do lo stesso. Beh, adesso vorrete informare mio padre? Perché? Probabilmente vi compenserà bene. È una buona idea. Sentite, vi darò io del denaro. Quanto ne vorrete? Vi pagherò come mio padre, più di mio padre, purché mi promettiate di tacere. Devo arrivare a New York in ogni modo. È molto importante per me. Vi pagherei subito, ma non posso perché ho dovuto impegnare tutto per partire. Gioielli, vestiti. Vi darò il mio indirizzo. E avrete tutto quello che vorrete appena sarò giunta a New York. Non vi incomodate. Non voglio quattrini, vi ho capita subito. Siete viziata da un padre imbecille. Non so cosa farmene del vostro denaro. Credete che conti solo il denaro? Dite un po', ragazza. Sapete cosa vuol dire modestia, no, vero? Non sapete, eh? Avreste fatto meglio a dirmi. Scusate, signore, sono nei guai. No, mi sbattete in faccia il vostro denaro per non umiliarvi a chiedere un favore. Beh, non abbiate paura. Non mi interessano le vostre stupide beghe. Di voi, di King Wesley, di vostro padre, me ne infisco altamente.